C'è non lo so eh, eh, via forza, via. Ma chi sta a fare gli imbrogli? Eh, Matilde, chi sta a fare gli imbrogli? Per l'amore di Dio, va. Ah, quanto assedi eh? No, non ce l'ho. Eh, che è successo? Eh, che è successo? Vai con l'asso, Matilde, fa vedere. Non ce l'ho. Non ce l'ho. Non ce l'ho. Bucciata. Va, buttata. Ha buttata, ha buttata. La tocco a te. Va. Ah, vai, vai, vai. Eh! Signore mio Dio. Ma manca una carta qua. Ma manca una carta mi hai fatto fare, mi manca una carta. Tutto la carta qua. Eh, ma si sa fare, si sa fare. Guarda, guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Quanto carta qua. No, non ci posso prendere, ci posso prendere, rifacciamo se sei un'ambriglione, si è un'ambriglione, perché mi frega sempre gli assi a me, eh no, eh no, ci devono venire gli assi, eh no, ci me ne frega, me ne frega, ora ti faccio vedere che combina, eh, vai, tre carte, tre carte, avanti, Oh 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 no, vado le carte mie, vado le carte mie, vado le carte mie, non ce le ho, ouh ohhhh, ecco qua, ma voi carte non si vedono, eh, lascia perdre gli assi, è nata prima di l'ambruglio il po' essa, sei, il legata essa, eh, perché sei ad essa, Quattro in sepa d'aessa, dieci non ce l'ho, c'ho cinque in sepa d'aessa. Ah, ho capito, è sempre un basile, è sempre un basile, è sempre un basile. Ti amo? Con te. Con te, non ti ho. E ti ho? Non so brutta, sta baruta. Tre. E tu qua? Tira, va, tira, va. Tira, cinque, sette, che ti hai? Gelare. E tre. Ah, è ancora il gatto, perché questa se la toglie tutta. Ah, c'è la mia direte tu. Da, metto il piede, metto il piede, stai. Ma che tu vince sempre lei. Questo è un'ambreglione, è un'ambreglione. Ma perché? Ma se ce l'ha, lascio. Tu non ce l'avevi, ce l'avevo mai. Ce l'avevo io. E certo, non ce l'avevo mai questa. No, ma metti tutto a posto là. Ma perché? Queste sono le tia, metti qua. Queste sono peggio là. E tu le mie. Non ce l'avevo il muccio. Guarda, metti tutti i tuoi tutti. Metta qua. Il mio muccio. Il mio muccio non c'è. Non ce l'avevo il muccio. Ma guarda che fai, eh. Che ti è? Tu? Che ti è? Eh, che ti è? Eh, eh. Aspita! Hai capito? Hai capito? Che sta cucin' funziona? A cucin' funziona? Quattro. Ah, tu cambia le carte. Due. Staviglia, Cassio, che c'è la nonna. Hai capito? Nove. Eh, eh, eh. E stavolta la piace poco. Stavolta si è ripigliato poco, eh. Forza. Mannaggia, managgia. No, a cucin' giochi a casa qua. Quattro gioco a cucin' a casa. Non sta niente da parte. Quattro a vedere? Eh, fammi vedere. Eh, fammi vedere. Non ce l'ave. Non ce l'ave, lasso. Li dite tu, sicuramente. No, io non ce l'ave. No, non ce l'ave. Non ce l'ave. Non ce l'ave. Non ce l'ave. Sì, non ce l'ave. Non ce l'ave. Ja, dì questa carta. Ce l'hai l'otto? Guarda, non ce l'ave. Che sei l'bucciata? Li devi nascosto la cazierina. Non ce l'ave. Ja, dì questa carta. Forza. Te, qui, gli otto. Oh, oh. Ops, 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 ops. Queste sono di mie carte. Ops. Ja. Dieci. Beh, fortunata. L'asso viene sempre a lei. Sono miei gli assi. Fammi vedere. No, vuoi, vuoi. È nata ora, dai. Fammi vedere, fammi vedere. Ah, qui c'è fuggito? Aspita. Dai, qui c'è qua. Qui c'è qua, qui c'è fuggito. Sei. Dieci. Piglia, piglia. Nove. Dei. Ecco qua, la piglia tutta Matilde. Rida, rida, rida. Rida. Rida, rida.